L'amore Hai mai visto morire un amore? Io sì. L'ho visto morire fra le scapole sporgenti come ali di un angelo abortito. L'ho visto infrangersi sulle creste iliache del rifiuto. L'ho visto schiantarsi sulle ginocchia puntite come aste di cancelli sbarrati. E l'ho visto spegnersi sulle gote asciugate dai troppi digiuni. Sui visi di chi ha dimenticato la dolcezza di una carezza. E in tutto questo non c'è poesia. C'è solo lo sgomento di un paio di occhi enormi, attoniti, arresi, incapaci ormai di cogliere il senso dell'amore per una vita che poteva essere e che non sarà. Se vedi morire un amore per la vita, non girare la testa, non guardare altrove. Prova a pensare invece a quanto male può fare la tua indifferenza. Prova a pensare invece a quanto male può fare la tua indifferenza.